Arrunti al fuoco. Carro nemico anechato. Vencato. Carro nemico colpito. Vecato! Carro nemico danneggiato! Coracciato nemico colpito! Filota ferito! Non l'abbiamo neanche graffiato! Vecato! Vecato! Coracciato nemico colpito! Vecato! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Nemico colpito. Abbiamo preso. Carro nemico distrutto. Carro nemico distrutto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.